La magia avrà una sua durata All'ultimo rintocco della mezzanotte L'incantesimo finirà E tutto tornerà come prima Una servetta stracciona Ecco cosa sei tu E cosa sarai sempre Cenerina Sudicella Cenerella, così ti chiameremo Gasgas, Jacqueline E questo è il vostro rifugio Anche il mio, a quanto pare Scommetto che non hai mai parlato con un uomo Una volta sì Con un gentiluomo Non dovreste avventurarvi nel cuore della foresta da sola Non sono da sola, sono con voi Spero di rivedervi, signorina Era un vecchio vestito di mia madre, sapete? Si è strappato Sta cadendo a pezzi Tu, stracciona, non verrai al ballo Scusa, perché piangi? Chi siete? Sono la tua fata madrina, cara Le fate non esistono Fammi indossare una cosa più appropriata Così va meglio È bellissimo Ora va Perché tu andrai al ballo Siete voi, vero? È di cristallo? Perché no? Stai cercando questa? No! Mi sta! Mi sta! Ora basta! Dove c'è gentilezza, c'è bontà E dove c'è bontà, c'è magia E dove c'è? Grazie a tutti.